buongiorno dicevano fate il cambio di stagione mi raccomando dicevano andate a mare dicevano era al sole dicevano dove io sto ormai io ne ho scala da collo perché da me qui in dobbio io sono mezza campagna freddo e col cappello a me la tolga mezza la strada ma pure io ciò cani amica fa mezza la strada a diarrea quindi che faccio sulla macchina a slitto ma che faccio frasi troppo lunga non mi capisce la palla e valla sta merda per terra vabbè mister buongiorno siamo noi sceme mi raccomando questo mi ha visto crescere l'ho visto un vecchia scemo lui scema moglie scemo il cane la famiglia dei scemi fatta agli arrea a mezza strada un bialone agli arrea a mezza strada fanno fare un marciapiedro raccoglila razza di imbecile vabbè comunque copriti il gatto che riparasse al vento non fa molto freddo però cielo uno sconfinfe uno sceme è una mia sceme sto ancora a salire mu ghiaccia che ghiaccia ma che pavreddo diarrea diventa ancora uccidanti va oh